Il sogno è il sogno grande della nostra storia. Un attimo per vedere attraverso la nebbia una terra che la vertus del mondo regionale può trasformare e coltivare dopo aver combattuto per conquistare. La nebbia pare dissolversi di fronte alle acule invincibili dalla lupa che ci guarda con amore. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.